Avevo un sogno, le 5 vittorie di fila Iniziamo Signori, prima partita, 5 vittorie di fila Vi giuro che in questo video Eh, a parte le sbe... Eh, ok Partiamo malissimo, signori partiamo malissimo Dobbiamo fare 5 vittorie Cioè io vedo un botto di video di gente che ne fa 5 Non me ne capacito, onestamente non me ne capacito Ma fidatevi, ce la faremo Non ce la faremo, vabbè, ci proveremo Almeno ci proviamo A parte che secondo me, ve la butto lì Perderemo sempre per le squadre, dannate squadre Ma a parte quello Vi farò un mega super montaggio Dato che devo fare un botto di partite E devo editarle tutte Perciò meno chiacchiere E più corse E speriamo di qualificarci Ma qui, vabbè, è facile Ce la faremo tranquillamente Vai Rosettino, corri, corri, corri Sìììì Qualificati, bici La prima, bella, easy Subito taglio Passiamo alla seconda Così belli veloci Deve passare da un round all'altro Super rapido Se dovesse finire, grazie Prossimo round The Wheelie Guarda che casino, guarda che casino Ora guarda il casino, tutti morti E niente, dai, mi hanno strapicchiato Sono esploso Guarda, continua a esplodere Cioè, dai, schiva qua Vabbè, questo è molto, molto facile In teoria Sì, ma fidatevi, è impossibile vincere O nelle squadre, o a Fall Mountain Cioè, a Fall Mountain sbaglio una volta E perdi, e quindi, dannazione stupida Fall Mountain, schiviamo questo coso Va là, quindi per ore facile Anzi, volendo potrei anche non metterveli Per quanto sono facili, eh, se vinco nei prossimi round Non me li metto, tanto è impossibile Non qualificarsi Cioè, ho anche messo la skin della vittoria Questa qua è la skin delle vittorie, ci ho fatto tipo 8 vittorie Solo con questa, dai, non possiamo Perdere, giusto No, bloccalo, bloccalo Voglio venireci prima io, no No, no, no Sì, sì Qualificati, rock and roll Vi prego, fatevi che non siamo nella gialla Non voglio essere nella gialla, vi prego niente gialla Vi prego, vi prego, vi prego, vi prego Rossa, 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 rossa Sì, i rossi, buono Dai, in teoria i rossi sono rinomati Per essere più forti In teoria Vi prego, spingete Spingi con tutta la porta che c'hai Oddio, i gialli, guardate che stupidi sono Ci sta recuperando, ci sta recuperando i gialli Vai rossi Volo dell'aquila Ok, vabbè, ha fatto schifo Guarda sto blu infame Sto blu è morto Godo, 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 Godo un botto Fermate il blu Fermo io Ci penso io Vabbè, ormai abbiamo vinto Ormai abbiamo vinto Sì, che bello Il sogno di gloria si avvicinano No, ci metteranno tre ore Oddio, ci metteranno Vabbè, ci vediamo fra tre ore No, l'abbiamo perso Oddio, che fastidio Eh, ma c'è con vittoria di fine Vai, lo indovino alla prima botta Signore, lo indoviniamo subito Vabbè, ci abbiamo provato Ci abbiamo provato No, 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 vi prego Ma voglio provare una cosa Se tipo cado così No, non si appende Vabbè, ci abbiamo provato Ci abbiamo provato Tanto c'è ancora tempo per recuperarli Prego, superiamo Salve, arrivederla Dai, guarda lì Tutti impauriti Dritto, amici Ok, vabbè Non parlo più Basta, non parlo più Perché sbaglio sempre in sto giochino Vai No, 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 mi sta picchiando Sinistra, sinistra Sinistra Che casino No, mi hanno fatto cadere No, no No, ne manca uno Ne manca uno Ne manca uno No, ci va il tipo Dai, ma perché Con quale Dai No Questo gioco Lo odio Signori, voglio passare In mezzo Oggi me lo sento Oggi è la mia giornata Fortunata Sì No, no Ero passato in me No Vabbè Qualificati Spostatevi No Quanti sono davanti a me Non ce la farò mai No, non è vero Ce la faccio Però dai Qualificato Oddio Ero l'ultimo Oddio Oddio Megadab Ma che culo Ma che culo Sì Addio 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 Vi giuro Che questo gioco L'ho Cioè io Son sicuro Che perderemo Basta Io non mi qualifico Non dico che non mi Eh guardate che sberla In faccia Dai E vabbè Niente Siamo gli ultimi Degli ultimi Ma cosa sta facendo Quella 3 4 Dai Non ci qualifichiamo Dio mio Che schifo Dio mio Che schifo Questo gioco Basta L'ultimo tentativo L'ultimissimo E poi basta Terzo tentativo Allora Se perdo anche adesso Mi shoppo una skin Così Giusto per Perché proprio Non posso Dai almeno Arrivare in finale Cioè di solito Perdo nei giochi A squadre Oggi che decido Di registrare Perdo in quelli normali Che cacchio Comunque Se perdo anche adesso Basta Mi shoppo una skin Tanto per Salta Non sbagliare Sì Sì Cioè sono morto Però sì Qualificati Sì Cioè Mi hanno dato Come secondo gioco La montagna No è un casino Vi prego Ma andiamo avanti Oddio Quello lì Che è FK Ciao che carino Ti salto in testa Sotta Vabbè Lasciamo perdere Sto gioco È un casino Bello è Perché è bello Ma un casino Intanto rip Per il tipo Che era FK È morto nell'acido Speriamo che non succeda Anche a noi E niente Andiamo Facciamoci una bella Gorsettina Oddio Quanto ha volato Con la palla No Schiva Stai sulla destra Basta Stai sulla destra Impara tutte Le cose Che Destra Ok Ecco Questo pezzo Credo sia il pezzo Più difficile Ma con un po' Di tempismo Che non ho avuto Torna indietro Torna indietro Rifacciamo Dai C'è troppa gente C'è troppa gente Eh niente No Non ce la faccio Non ce la faccio Faccio schifo Faccio schifo Eh ma Fai 5 vittorie di fila È facile Tanto alla fine Ma dannazione Che schifo Mi compro la scimmietta Giusto per La parte sotto No Ho pure preso Oh Abbiamo preso un trofeo Basta Ok Eh ma 5 vittorie di fila Col Cazzo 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 Cazzo